Prendiamo una regione a Cheso, la Puglia. Un poeta a Cheso, Zingarelli, che è di Cerignola, un grande metropolo vicino a Canosa. Dunque, lui ha scritto questi versi sublimi. Per sfuggire del mondo ai tristi meli, si voli in alto con un colpo d'eli. Lasciando a terra gli striscianti mostri, bello, troppo bello, non posso continuare. Dunque, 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 tu. Tu, tu, dico a te, dove guardi? A me? Come ti chiami, scusi, mi sono dimentichato. Ademo Ademi. Ademo Ademi? E tua madre, come si chiama, scusa? Eva Evi? È carino questo calaburo, ti è piaciuto? Non ti è piaciuto. Volevo dire una battuta, vieni. Vieni. Con Kelman, andrò oggi, eh? Non si preoccupi. Cangelli. È questa? È la tetta di tua sorella? Magari. Stronzalo. Scrivi. Per sfuggire del mondo. Sfuggire? Del mondo. Hai tristi meli? Meli? Hai... Meli. Meli. Schietto. Meli. Meli? Chi hai scritto? Meli. È i peri di tua madre. Meli nel senso di meli, non di meli frutta. Ma... Dammi il gesso. Meli. Ah, Mali. È che parlo giapponese io. Scrivi. Si voli in alto. In... Al... In alto. In alto? Con un colpo deli. Ah, tutto becchetto, me l'ha detto disgraziato. Col... Po... Stop. Scrivo io. Su, riprovi. Deli. A scanto di equivoco. Sandy, ademi, ademi. Secondo me tu vuoi fare troppo il dritto. C'è la che fa tosta. Tu sei una testa di sesso. Cioè, come dire una testa di sasso? No, come dire una testa di chezza. E adesso, ragazzi, riprendiamo la metrica. Con gli accendi giusti. È come la musica. Il resto del verso, strisciando i mostri, eccetera, eccetera. Siamo pronti? Via. E tu? E tu? E one, two, three, four, five. Per sfuggire del mondo. Ai tristi meli. E che lo fate fare solo a me? Che è il coro a bocca muta della butterfly? E mi ribotto, di su. E one, e tu? E one, two, three, four, five. Per sfuggire del mondo. Ai tristi meli. Si vuole in alto con un colpo dei. Breve, una volta tanto l'avete blocchato. Adesso vi raccomando, ragazzi, con gli accendi giusti come faccio io. E one, e tu? E one, two, three, four, five. Per sfuggire del mondo. Ai tristi meli. Si vuole in alto con un colpo dei. Lasciando a terra gli striscianti mostri. L'anima delle meglio portecci vostri.